Sold Out sabato al Teatro Garibaldi di Modica per la Civica Filarmonica Cittadina, che si è esibita con un concerto in onore di Santa Cecilia. Prende così via la stagione musicale 2015-2016 della Civica Filarmonica Modicana, diretta dal maestro Francesco Di Pietro. Il concerto è iniziato con l'inno nazionale francese, per ricordare le vittime della strage di Parigi, a cui è seguito un lungo applauso. Il concerto è poi proseguito suonando diversi brani di celebri compositori, tra cui Giuseppe Verdi e Franz Vonsuppé. Prestigiose pagine di storia della musica classica, in raffinate trascrizioni di rinomati compositori, musica originale e jazz. Il concerto, con un folto pubblico presente che ha fatto registrare il tutto esaurito al Teatro Garibaldi, è stato dedicato come ogni anno il 22 novembre a Santa Cecilia, la patrona della musica, degli strumentisti e dei cantanti.